...e otto l'angelo pagotto, ma arriva a casa, ma riesce a perdere. Giamoci un nome di San Giovanni Battista, che metto bene e levo triste. Santa Maria, Santa Maria, cacciola fuori da casa mia. San Pasquale, San Pasquale, pigliatello, tutto il mare. San Nicola, San Nicola, abbondanza, rinte e mammuccia fuori. Io mi corso in tastoletta e la madonna sta rimbetti. Io non ho messo vecchia, se qualcosa mi risveglia e mi coprisce con domanda, Padre, figlio e Spirito Santo. Io non so se la mia esatta, io non so se la mia procata, e combattiamo al compagno. E comunque è come a te, con Santa Marta e me, con Santa Margherita, facciamoci la roccia per dieci per le ricci. A madonna c'è il mare, Gesù Cristo c'è il padre, e i santi sovparienti, lui, e non aveva paura in vita.